La fotografia scattata dall'Istat parla chiaro. Nel confronto per genere cresce l'occupazione femminile e cala quella maschile. Tuttavia c'è ancora molto da fare se si pensa ai seguenti dati. Su un totale di disoccupati in Veneto di 151.825 unità, 67.145 sono uomini, 44%, contro 84.680 donne, pari al rimanente 56%. Le disoccupate più numerose, 47.455, hanno un'età compresa fra i 30 e i 54 anni, seguite dalle donne dai 15 ai 24. Le over 55 disoccupate sono 10.070. Vi è un esercito di 37.085 disoccupate, le più numerose, che posseggono un diploma di scuola superiore, seguite da coloro che posseggono la licenza di scuola media, la laurea e nessun titolo di studio. Oltre al bonus donne disoccupate messo in campo dal governo per gli sgravi fiscali a chi assume donne senza lavoro, la Regione Veneto sta tentando da tempo di attuare misure importanti ed ecco una serie di corsi riservati a donne disoccupate interamente finanziati dalla Regione e dal Fondo Sociale Europeo. Al via i corsi all'ente di formazione di Rosà in provincia di Vicenza, i cui progetti approvati riguardano proprio donne e soft skill e social and digital women. Il primo è rivolto alle donne disoccupate e mira ad aumentare le loro conoscenze dei percorsi lavorativi e delle risorse occupazionali, integrando la conoscenza della lingua inglese, competenze informatiche e professionali, di strategia di ricerca attiva del lavoro. Il secondo è incoraggiare le donne a intraprendere una carriera nel settore delle tecnologie, dell'informazione e delle comunicazioni, con particolare attenzione al social e digital marketing. Ci sono ancora pochi posti a disposizione.